con il numero 57 Marco Sportiello con il numero 2 Guglielmo Stendardo con il numero 6 il nostro capitano Giampaolo Bellini con il numero 10 Aleandro Dario Gomez con il numero 11 Maximiliano Morales con il numero 13 Andrea Maziello con il numero 17 Carlos Carmona con il numero 19 German Gustavo Dennis con il numero 21 Luca Cigarini con il numero 22 Davide Zappacosta con il numero 29 Johan Penaloan il nostro mister Stefano Colanton con il numero 21 con il numero 21 Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.